un bel vecchietto da tant'anni, gli do qualche paiocco e rifiorisce. D'un tratto gli spariscono la fanni, me bacia in fronte e poi me benedisce. Tutto questo è molto bello, poi ho capito perché quello e c'ha ragione. Viveva solamente de pensione. Ascoltatevi questo sonetto filosofico. C'è un vecchio detto che ripete spesso: se non lavori amico tu non mangi. Ma io che so po' furbo e non so fesso, mi dici se lavori che guadagni. L'uomo che è mobilitato sul lavoro è decorato, se non l'aiuti a piedi ce va all'arberi pizzuti. L'arberi pizzuti, non so se avete capito, vero? Sonetto attualissimo, contemporaneo, che ci interessa un po' a tutti da vicino. Quando che andiamo a Pier Tram e non c'è, quando che andiamo a Pier Treno e non c'è, quando chiediamo qualche cosa e non c'è sta, gli mandiamo un sacco di... Beh, sentitevi questo, va. Lo sciopero faranno gli spazzini, levandosi la scopa dalle mani. Ci giocheranno poi i ragazzini e si componeranno coi nani. Se ci penso serve ognuno che non scopa più nessuno. La gente sviene, se non si scopa qui more l'igiene, more l'igiene. Questo sonetto ci interessa un po' a tutti, è una cosa bella di natura, che è bella a vedesse e anche a fasse. C'è uno stallone che tutti i giorni fa mozzica sul collo una cavalla, con quattro somarelli per contorni, se non mi fa capire che sa di scalla. Ma per farsi una croppata è un problema di giornata, sta montatura. Perché sfogo di natura. Altro sonetto attualissimo, modernissimo, attesissimo, intelligentissimo, per persone adulte con una capoccia grande così. Ieri mi sono sposato a Campidoglio, in mezzo agli piccioni e a Marco Aurelio. Tutto è filato liscio come l'olio, e dopo siamo andati a Magnarcelio. Quando poi l'improvvisata di mia moglie nauseata, un braccio la pio, indovina un po'. E drento al ristorante mi fan figlio. A proposito del caro vita, qua tutto cresce, qua tutto va in su. Qua tutto cresce, ma che brutta cosa, dicevano le solite comari.
se seguita così più non si sposa, le cose belle stanno a prezzi cari, tutto cresce e rincarzo, prezzi alti fino al carzo de mi marito. L'unico pezzo che è diminuito la legge sul divorzio è già passata, il matrimonio non è più prigione, io lo dicevo ieri pure annunziata, avecemo paura non c'è ragione. Se te sposi un'altra volta, guarda bene che te porta la dote sua. Deve essere superiore della tua. Se il giorno fai i conti per la cena, di sera tu li fai per colazione, te metti a letto con un po' di pena, soltanto in sogno c'hai consolazione. Questa vita disgraziata n'ha già fatta una magnata, almeno in sogno. Invece più bisogno quando restiamo soli, amore bello, mi dici state fermo con le mani, tu c'hai la gabbia e io che c'ho l'uccello, voglio sta bene adesso e non domani. Se la gabbia cocca mia, tu glielo apri vola via, fatte capace. Che più glielo apri a lui e più gli piace. La fratellanza è una gran bella cosa, t'accosta li colori con le razze e li discorsi grossi fatti apposta, so detti da persone non più pazze. Quando poi t'accorgi in giro che sei peggio d'un fachiro, mangi le lame. Nessuno dei potti mori di fame. Con l'assistenza che c'è al giorno d'oggi, andando all'ospedale è un gran piacere. Quando che sei guarito non t'accorgi che l'hai piato proprio nel sedere. Perché quando ci sei entrato t'hanno detto eri malato, mo sei sortito. Sì. Ma non ci puoi giurare che sei guarito. Povero la cassa malattia, e dà le medicine più schifose. Se c'ha bisogno di una terapia, paga le medicine più costose. Se domanda giorno e sera se ci arriva primavera, non ha capito. Mezzo morto e già rincoglionito.
Prima che vi rifilo l'ultimo sonetto de giornata, Pasquino ve fa sapere che verso 2000 sortirà, inciso su Marte, seguito de sto disco. E adesso qualche cenno biografico de sto Pasquinaccio, dal cervello grande così, e della sua straordinaria intelligenza e senso di osservazione. Me schiarisca la voce. C'ho il cranio quadrato e il cervello allungato. Più volte ho invocato, c'ho fame a papà. Perché ho contestato, so come Pilato, le mani pulite, le voglio da ne. C'ho il sangue turchino, le vene d'argento. Dormo sul tavolino. So fatto così. C'ho un'intelligenza tridimensionale panoramica gigante in tecnicolore prossimamente qui ne. Mi chiamano Galileo Galilui. E lui chi è? So io, l'insuperato, l'anticompressato, il sinistrato della cultura, l'amministrato, l'apprendistato, era raffreddato. L'incompreso, il vilipeso, il malinteso, l'offeso. So colui che ha inventato l'aria per farvi respirare. Il giorno che moro io finirà il mondo. E pertanto finché sarò al mondo non vi succederà niente. Stappate le bottiglie e brinnate alla salute mia. E già che state col bicchiere in mano, famo pure alla salute vostra. E ricordatevi di mettere su sto disco almeno una volta al giorno e lontano dai pasti. Se lo volete sentire più volte al giorno, consultatevi col medico di famiglia, non si sa mai. Le cose belle vanno dosate. Mi nonno ha detto che se sentirebbe de comincia la cura degli ormoni. Una fiala al giorno si abbasterebbe per i sentisse in forma li coglioni. Ma mio nonno si è scordato che cent'anni ha superato e il sesso tace. Non può risuscitare chi è morto in pace.